desio, timore, dubbia ed iniqua spene, fuori del mio petto mai. Consorte, infida, io di Filippo, il figlio, oso amar io, ma chi il vede non l'ama. Ardito, umano cor, nobil fierezza, sublime ingegno e inavvenenti spoglie, bellissima alma. Ah, perché tal ti fero natura e il cielo? Oimè, che dico, imprendo così a strapparmi la sua dolce immago dal cor profondo. Oh, se palese mai fosse tal fiamma d'uom vivente, oh, se egli ne sospettasse, mesta ognor mi vede. Mesta è vero, ma in nun dal suo cospetto fuggir mi vede, e sa che in bando è posta da ispana reggia ogni letizia. In core chi legger puommi? Non sapessi io com'altri non sa, così ingannar potessi, sfuggir così me stessa come altrui. Misera, me, sollievo a me, non resta altro che il pianto. Ed il pianto è delitto, ma riportare le più interne stanze vo il dolor mio più libera. Che veggio, Carlo, o si sfugga ogni mio detto sguardo tradir potriami. Sfuggasi! Regina, e te, tu pure a me ti impori, sfuggi tu. Uno infelice oppresso. Regge. Di vita la paterna morte me tutta, il sol, l'odio, il livor, la vile malcelata invidia, entro ogni volto, palla la mia figlia si impressa, io leggo, io malgradito al mio padre signore. Ma tu non usa a incrudelir, tu nata sotto men duro cielo, e non per anche corrotta il core infra quest'aure inique, sotto sì dolce, maestoso aspetto, crederò che nemica anima alberghi tu di pietà. Insani, qual vita io tracca in queste sogne, d'una corte austera gli usi per meno belli, ancor di mente tratto non mi hanno a pien quel dolce primo amor del suol natio che in noi può tanto. So le tue pene e i non meritati oltraggi che tu sopporti e duolmene. E duolmene? Oh gioia, oh ecco, ogni mia cura sperge di dolce oblio tal detto, e il dolor tuo divino io pure, e i miei tormenti io spesso lascio in disparte, e tua dura sorte piango e vorrei. Men dura sorte avrommi, spero, dal tempo. I mali miei non sono da pareggiarsi a tuoi, dolor sì caldo, dunque non nappi. In me pietà offende, quando la tua m'è vita. In pregio hai troppo la mia pietà. E quale, qual abbia affetto che pareggio vinca quel dolce premer di pietà che ogni alto cor prova in sé, che a vendicarti oltraggi, pal di fortuna, e più novar non lascia infelici color che alcun duomo, orgo in sollievo, di comune pianto. Che parli? Io
sì, pietà di te. Ma, oh cielo, certo, madrigna, io non ti sono. Se osassi per l'innocente figlio al padre irato parlar, vedresti. E chi tant'osa, e santo pur, tu lo sassi, adesso niensi. A dura necessità, d'ogni sventura mia cagion sei tu, benché innocente, sola, eppur tu nulla a favor mio. Cagione io delle angosce tue. Le angosce mie, principio han tutte, dal funesto giorno che sposa in un dai posti e torta. Che rimembri, passeggera troppo fu quella speme. In me con gli anni crebbe, parte miglior di me, nutria il padre, quel padre si cui chiapperò per poscia nodi solenni. Suddito e figlio d'assoluto signore, soffersi, tacqui, piansi, ma in cuore al mio voler fu legge il suo volere, e ti fu sposo. E quanto io nel tacer nell'obbedir fremessi, chi può saper com'io? Di tal virtude, e virtude era, e più che umano sforzo, altero il cor mengiva e tristo un tempo, innanzi dagli occhi ogni dovere mio, grave stava sempre, e s'io pur del pensiero fossi reo salvo in ciel che tutti vedi gli interni pensieri. In pianto i giorni, le lunghe notti in pianto io trapassavo, che però l'odio di me nel cor del padre, quanto il dolore entro al mio cor, cresce. L'odio non cade in cor di padre, il credi, ma il sospetto, bensì. La unica turba che t'odia è del tuo spregio più s'adira, quanto più il merita, entro al paterno seno, forse versò il sospetto. Tu non sai qual padre io abbia, e voglia il ciel che sempre lo ignori tu. Gli avvolgimenti infami venti a corte non sai, né dritto cuore credermi può, non che pensarmi. Crudo, più d'ogni crudo che intorno è di abbia. Filippo è quei che modia, egli da norma la servil sua turba, ei d'esser padre, seppur il sa, sa dire. Io d'esser figlio già lo dio perciò, ma se obbligarlo un dì potessi ed allentare il freno ai depressi lamenti, non mi udrebbe dolere non mai né dei rapiti onori né dell'offesa fama e non del suo snaturato inaudito odio paterno. D'altro maggior mio danno io mi torrei. Tutto ella tolto il dì e te forse. Prece che te padre e signore rammenti sì poco. Ah, scusa involontario sfogo d'un cor ripieno troppo. In te aprirti l'alma prima d'ormai un potere. Né aprirla tu mai dovevi a me, né udir. Se del mio dolore udito hai parte, odio tutto, a dirmi sforza. Ah, taci, lasciami. Io tacerò, ma oh, quanto a dir mi resta. Ultima speme. E quale speme ha che in te non sia delitto? Speme che tu non odi. Odiarti, peggio. E sai, se amarmi,
ardisci. Odio di lupo, innanzi al tuo consorte accusami tu stesso. Io proferire innanzi al re il tuo nome? Sì, il re, ma tu? Sei il reo, tu solo! Il cuore, dunque, tu, pure. Che dissi io? O troppo io dissi, o tu intendesti troppo? Pensa a te, chi sono io? Pensa chi sei, l'ira del re, meritiamo. Io se t'ascolto, tu se prosiegui. Ah, sì, tuo cor, tu, ardessi comando mi struggo io. Se ad altri in braccio e mille volte il dì, amato oggetto, tu rinnassi. Pier error di destino andar seguendo il suo perduto bene, e sbramar gli occhi, e desiar talvolta apparire di pochi pochi accenti un breve sfogo innocente all'affannato cuore. Sfuggimi, deh, queste fatali soglie finch'io respiro, anco abbandona, e via, per poco. E al genitore sottrarmi potrei così. Fallo novelli fora la mal tentata fuga, e assai già parli di appone il padre. Il solo Dio son reo, non lo sa. Non sapessi io. Se in ciò che pesi mi avrai vendetta e tosto, in queste soglie lasciami. A morte. Se il duol non mi tragge, l'odio, il rancor mi ritrarrà del padre che ha inseggiurato entro il suo cor di sangue il mio morire. In questa orribile reggia, pur carne, poiché ti alberga, soffri, che l'alma inospiri a te da presso. Finché qui stai, per te, purtroppo io tremo, presaga in cor del tristo tuo destino, una voce mi suona. Odi, la prima inunda amore, l'ultima prova è questa ch'io ti chieggio, se mami al crudo padre sottratti. Odò. È l'impossibile cosa. Sfuggi me dunque or più di pria. Te, serva mia fama intatta e serva in nulla tua. Scolpati sì delle mentite colpe, onde t'accusa invida rabbia. Vieni, io del comando. Vieni. Inglesa, resti la mia virtù. Con me, teco i pensieri, teco il mio cuore e l'alma mia, malgrado di me siano, teco. Ma dei passi miei, perdi la traccia e fa ch'io più non toda mai più del fallo e testimoni finora soltanto il cielo. S'asconda al mondo intero, a noi s'asconda. E dal tuo cor ne svegli fin dalla dice il sovvenir. Se il tuo. Più non potrai mai più. O giorno, così mi lascia. Ah! Solo e misero in un punto.
qualcosa sopra ogni altra al mondo, in pregio hai tu. La grazia tua. Qual mezzo stimi a serbarla? Il mezzo ond'io la ottenni, obbedirti e tacere. Oggi tu dunque far l'uno e l'altro dei. Novello incarco non me, sai ch'io... Tu fosti, il so, finora, il più fedele tra i figli miei. Ma in questo giorno, in cui volgo un gran pensiero in mente, forse affidarti sì importante e nuova cura dovrò, che il tuo dover mi piacque in brevi detti o rammentarti prima. Meglio dunque potrammi il gran Filippo conoscer oggi. A te per or fia lieve ciò ch'io ti impongo, e da te sol fia lieve, non ad altro uomo giammai. Vien la regina qui fra momenti, e favellare a lungo mi udrai con essa. Ogni più picciol moto nel di lei volto osserva intanto e nota. Affiggi in lei l'indagator tuo sguardo, quello per cui nel più segreto petto del tuo re spesso anco i voler più ascosi legger sapesti e tacendo eseguirli. Signore, io vengo ai cenni tuoi. Regina, alta cagion vuoi ch'io ti appelli. Oh, quale? Posto l'audrai. Da te sperar possio, ma guarda dubbio, imparzial consiglio, chi più di te potria sincero darmi? Io consigliarti? Sì, più il parere tuo pregio che ogni altro, e se finor le cure non dividevi del mio imperio meco, né al poco amor del tuo consorte idea a scriver tu, né tampoco al diffidar del re tu mi devi. Solo ai pensier di stato, gravi al tuo sesso troppo, ognor sottrarti io voglio a pieno. Ma, per mia sventura, giunto è il giorno in cui veggo insorger caso, ove frammista la ragion di stato, la ragion del mio sangue anco e purtanto, che tu il mio primo consiglier sei fatta. Ma udir da te, pria di parlarmi giova, sei più tremendo, venerabile, sacro, di padre il nome o quel di re tu stimi. Del padre sono sacri, e chi non sa? Tal, forse tal, che saper più d'altri se li dovrebbe. Ma dimmi inoltre, anzi che il fatto io narri, e dimmi il vero, caro, il mio figlio, l'ami o l'odi tu? Signora. Ma già ti intendo, se del tuo cuore gli affetti e non le voci di tua virtude ascolti, a lui tu senti d'esser madrina. Ah no, ti inganni, il prence. Chi è caro dunque? In te virtude adunque cotanta è tu che di Filippo sposa, pur di Filippo il figlio ami d'amore. Ma te, a miei pensier, tu sol sei norma. Tu l'ami, o il credo almeno, e in simil guisa anch'io l'amo. Poi che entro il tuo bennato gran cor non cade il madrinal talento, né
cieco amor senti di madre, io voglio giudice te del mio primo, ch'io moro. Carlo, ogni mia speme, unico oggetto molti anni fu, pria che ritorto il piede dal sentier di virtude, ogni alta mia speme egli tradisse. Oh, quante volte io poscia paterne scuse ai replicati falli del maldocile figlio in me cercava, ma già il suo ardire temerario, insano, giunge oggi al sommo e violenti mezzi usare, purtroppo ora di giro, delitto cotale si aggiunge ai suoi delitti tanti, tale a cui tutt'altro è nulla, tale ogni mio dirvi è manco, oltraggio ai fammi che parlano, tal che da un figlio il padre mai non l'attende, tal che agli occhi miei già non più figlio il fa. Ma che tu stessa, pria di saperlo, freni, odio e freni ben altramente poi, già più d'un lustro dell'oceano là sul sepolto lido, povero stuolo in paludosa terra, sai che far fronte al mio poter si attenta, a Dio non men che al proprio re rubelli fa dell'una perfidia all'altra schermo, sai quant'oro e sudore e sangue in danno a questo impero mai tal guerra costi, quindi perder dovessi e trono e vita non baldanzoria né impunita ir mai, io lascerò del suo delitto atroce quella vil gente, al cielo vittima giuro immolar l'empia schiatta, e allora ben forza sarà il morir, poi che obbedir non sanno. Chi a me il crederia che a sì feroci nemici fenni il proprio figlio, il solo mio figlio, ahi lasso, aggiunger deggia. Il prence? Il prence, sì, molti intercetti fogli e segreti messaggi e aperte, altere, sediziose voci sue, purtroppo certo mi fanno. Ah, per te stessa mi pensa, di re tradito e di infelice padre qual sia lo stato. E assì colpevole il figlio, qual sorte a giusto dritto mai si aspetti, per me tu il dì. Mira, me. Vuoi ch'io del tuo figlio il destino? Arbre, Omar, tu, sì, ne sei. Né il re temer, né il padre dei lusingare. Pronunzia. Altro non temo che di offendere il giusto. Innanzi al trono spesso indistinti è l'innocente e il reo. Ma diffidar di quanto il re ti afferma, vuoi tu? Chi più di me non rea lo bravo? Oh, pur mentisser le inaudite accuse. Già, convinto, l'hai dunque. Ah, chi potrebbe convincer mai? Fero, superbo e sdegna. Non che ragioni, anco pretesti opporre a chiaro errore. A lui parlar non volli di questo suo novello tradimento, se pria temprato alquanto in cor lo sdegno dal bollor primo io non avea, ma
e da ragion di Stato, perché taccia l'ira, in me non tace. O cieli! Ma voce, concordo di padre in me. Te, tu l'ascolta, è voce cui nulla guaglia, ehi, forse assai men reo, anzi impossibile par che in questo il sia, ma qual che il sia, lo ascolta oggi tu stesso, intercessor farsi pel figlio al padre, chi più del figlio il può, se altero egli era taloro con gente alter non sempre amica, teco, ehi per certo altier non fia, tu schiudi a lui l'orecchio, e il cor disserra i dolci paterni affetti, a te non mai tu chiami, e non mai li favelli, ehi pieno sempre di mista tema a te si appressa, e in duro fatal silenzio il diffidarsi accresce, e l'amor scema, la virtù sua prima, ridesta in lui, seppure è in lui sopita, che esser non puote, in chi te figlio, estinta, né altrui fidar le paterne tue cure, di padre a lui mostra l'aspetto, e agli altri serva di re la maestà severa, che non si ottiene con generosi modi, da generoso core, ehi d'alcun fallo reo ti pare, e chi non erra? Allora, tu solo, l'ira tua giusta, a lui solo dimostra, dolce è l'ira d'un padre, eppur qual figlio può non tremarne, un sol tuo detto, un detto di vero padre, il suo gran cor, più debbe destar rimorsi e men rancor lasciarvi, che cento altrui malignamenta d'arte, aspri, oltraggiosi. Oda, tua reggia intera, cami ed apprezzi il figlio tuo, che degno di biasimo e non di scusa, il giovanile suo ardir tu stimi, e udrai repente allora la reggia intorno risuonare sue laudi, dal cor ti svegli, il sospettar non tuo, basso terror di tradimento infame, a re che meriti esser tradito il lascia. Opera tua degna, e di tesoro questa, il far che ascolti di natura il grido un cor paterno. Ah, non fai niente! Oh, trista sorte dei re, del proprio cor gli affetti, non che seguir, né pur spiegar, né lice, spiegar, che dico, né accennar, tacermi, dissimularmi, le più volte in forza. Ma vien poi tempo che diam loro il barco, libero, intero, assai più che non pensi, chiara, ogni cosa il tuo dir fammi. Ah, quasi innocente è il mi par, poiché innocente credi tu il prece. E il tosto o Gomez, venga. Or vedrai che io so, padre, anche un strano. Più che a lui mi dorria, se un dì dovessi in maestà di offeso re mostrarmi. Ben te il credo, ma ehi, vieni, soffri che il piede altrove io porti. Anzi, rimani. Esporti osava il pensier mio perché volevi, a che rimango mai? Testimoni vano tra il figlio e il padre, una madrigna fora. Vano? Ah! T'inganni, testimoni mi sei qui necessario. Hai di madrigna il nome soltanto, e il nome anche obliare il tuo. Gli fia grato il tuo aspetto. Ecco, ehi sappia che ti fai tu mallevador dell'alta sua virtù, della fe, dell'amor suo.
quando fia il giorno in cui del dolce nome di figliuolo io ti possa appellare, in me vedresti, e tu il volessi, ognor confusi nomi e di padre e di re. Ma perché almeno, da che il padre non ami, il re non temi? Signore, nuova me sempre, ancor ch'io l'abbia udita spesso, la mortal rampoglia. Nuovo così non merita cer che, se io reo pur ti appaio, al certo io reo mi sono. Vero è che in cor non già rimorso io sento, ma duolo profondo che tu reo mi estimi. Ne potessi io così mie sventure, o se a te piace più dei falli miei, saper la cagion vera. Amor, che poco hai per la patria tua, nulla del padre, e il troppo udir, lusingatori, astuti, non cercar dei tuoi falli altra cagione. Piacemi almeno che a natural, perversa indole, ha scritto in me un lato. Io dunque far posso ancora del passato ammenda, patria a prender cos'è, come ella s'ami, e quanto amare godeggia un padre, e il mezzo con cui spandirgli ad un ador che tanti te insidian più quanto hai me più possa. Giovin tu sei, nel cor, negli atti, in volto, ben ti si legge che di te presumi oltre al dover non poco. In te degli anni colpa il terrei, ma col venir degli anni scemare io il senno anziché accrescer peggio. L'error tuo d'oggi un giovanil trascorso io il nomerò, benché attempata mostri malizia, forse. Error? Ma quale? E chiedi, or non sai tu che i tuoi pensier branco, nonché l'opere tue incaute, i tuoi pensieri, e i più nascosi, io so, regina, il vero, non l'essere, no, ma non sentirsi il re che è il peggio di lui. Padre, ma trammi al fine il dubbio, or che feci? Delitti hai tanti, or tu non sai di quale io parli. Ascolta, là, dove più sediziosa bolle empia d'error officina, ivi non hai pratiche tu segrete, entro mia reggia, furtivamente, anzi che il dì sorgesse, all'orator dei batavi ribelli, lunga udienza e rea, non desti forse? A quel malvado! Che se ai detti credi vieni a mercè, ma in cor perfidia reca ed impunito tradimento speme. Padre, e fia che ha delitto, in me si ascriva ogni mia meno mora. È vero che a lungo all'orator parlavi, con pianza, è vero, seguo di quei tuoi sudditi il destino. E ciò ardirei pur fare a te davanti, e forse dal compiangere tu stesso lunge saresti, ove a te dopo a pieno fossi il ferreo regnare per cui tanti anni gemi, oppressi da ministri crudi, superbi, avari, tiri, inesperti e impuniti. In cor pietate io sento dei loro mali non vieno. E tu vorresti ch'io, di Filippo figlio, alma mortale avessi, o cruda, o vile. In me
intero inverno. Forse oggi troppo ardita tu. Ma come offendo io il padre nel reputarlo di pietà capace, se del rettor del cielo immagini bene in terra sei, che pareggia adesso se non è la pietà. Ma pur, se io reo in ciò ti appaio o sono, arbitro sei del mio castigo, altro da te non pieggo che di non essere traditore, nomato. Nobile fierezza, ogni tuo detto spira, ma del tuo re mal penetrar puoi in alte ragioni tu, né il dee. Nel giovin petto quindi frenar quel tuo bollor de duopo e quell'audace, impaziente brama di non richiesto consigliar, di esporre quasi gran senno il pensier tuo. Se il mondo veder ti debbe e venerarti un giorno, sovra il maggior di quanti la secchia Europa. Ad esser cauto impara. Ora a te piace quella baldanza onde trarresti allora biasmo non lieve. Omai ben parmi è tempo di cangiar stile. Me pietà cercasti e pietà trovi, ma di te non tutti degni ne sono. Dell'opere mie me solo giudice lascia. A favor tuo parlommi ordianzi a lungo e non parlò in darno la regina, te degno ancor credella del mio non men che del suo amore. A lei più che a me devi il mio perdono, a lei sperar frattanto d'oggi in poi mi giova che tu saprai meglio stimare e meglio meritar la mia grazia. Vedi, o donna, che a te m'ha reletto e che da te le imparo, non che a scusare a benamar mio figlio, signora, per il degio e da te sola il degio, per te il mio sdegno oggi ho rimesso e in suolo dolce di padre ho il mio figliuol perdito. Purché mai pentir non men debba. O figlio, a non tradir sua spene, avvie più sempre grato a lei parti pensa. E tu, regina, perché più onor di bene in meglio rivada, più spesso mi vedi e a lui avella e mi guida. Tu la udrai senza sfuggirla, io il bello! Ah, quanto il nome di perdono m'è duro, ma se accettarlo pur dal padre or debbo, e tu per me, donna, ottenerlo. Ah, voglio il mio destin, che il sol mio fallo, a tale vergogna più non mi far scendere. Ma non di ottenerlo, abbi miglior vergogna di mercar tu dal genitor perdono. Ma basta mai, va, il mio dir fa segno. Rieti, regina, alle tue stanze intanto, ne rivedrai colata a breve, or per giocare pochi istanti ad altre cure. Grazie. Vedesti? Io vidi.
rabbia. Dunque, il sospetto... è ormai certezza. E il volto, Filippo, è ancora... pensa. Pensai, mi sento. Magnanimo, confessa,
che confessar decido. Risparmio, madre, i vari oltraggi, ogni più cruda pena danno, giusta è la via se a te ti aggrada. In così a certa età, te come giunto sei di perfidia al più eminente grado, di iniquità, dove imparata hai l'arte, che dal tuo re colto in sì orribil fallo, neppur di aspetto cangi. Ove l'appresi, nato in tua legge, sarei per mia sventura ed onta. E a dementar talonta, che tardi che non ti fai felice col versar tu del proprio figlio, il sangue. Mio figlio, tu. Ma che feci io? Il chiedi, tu, il chiedi a me. Non ti flagella dunque rimorso nullo? Ah no, già da gran tempo nullo più ne conosci. O il sol che senti del non compiuto targino il senti? Io tutto dal livor tuo trago. Non mi sforzar te, padre, al fero eccesso di oltrepassar quella terribil metra che tra suddito e re, tra figlio e padre, le leggi, il cielo e la natura han posto. Con sacrilego pie, tu lo varcasti gran tempo già, che dico, ignota sempre ti fu, d'aspra virtù gli alteri sensi lascia, che mal ti sta, qual sei, favella, svela del par gli orditi, già perpetti tuoi tradimenti tanti, or via, che temi, ch'io sia men grande, che non sei tu iniquo. Sei vero parli e nulla scondi, spera. Sei taci o amanti, trema. Il vero io parlo, tu mi risporti. Me conosco io troppo perch'io mai tremo. E troppo io te conosco perché io mai spero. In Fausto, donna, mia vita ripiglia tu, che l'è ben tua. Ma mio, egli è il mio onore, né il togli tu, né il dai. Ben reo sarei se a confessarmi reo mi traesse viltà. L'ultimo Pilato qui spirarmi vedrai. Lunga, crudele, opprobriosa, apprestami la morte! Morte non vadi ad avvilir me, vai! Te sol non ne compiando, o padre. Temerario! Tal guisa, al Signore, ragione dei tuoi misfatti renderosi. Ragione tu, modi, ecco il mio sol misfatto. Sete hai di sangue, ecco ogni mia discolpa. Tuo dritto sol è l'assoluto regno. Guardi e si arresti o là! Risposta
sola di retirarmi è questa. Ecco, le braccia alle catene, io morto. Ecco, ignudo, al ferro, il petto. A che indugiar, forsoggi e incrudelir cominci tu soltanto. Il tuo regnar, giorno per giorno, in note atre di sangue, scritto già. Si tolga dagli occhi miei! Della mia annessa torre, entro il più nero, carcere schiuda. Qua, se pietà alcun di voi ne sente. Ciò non temer, che in crudeltà son pari i tuoi ministri. A te. Si strappi a forza dal mio cospetto, amico di forza! Cielo, che vedo, oimè, donna, che grida. La regia tutta di messe grida dolorose, udia d'intorno risuonare. Lei che suona, è vero? Dal tuo cospetto non vidi io il prence strascinato a forza. Tu ben vedesti, e adesso? Il figliuol tuo. La mia consorte impallidisce e trema nel veder trarre. Io tremo. E hai ben donde il tuo tremare dell'amore tuo non lieve indizio me per il tuo consorte or tremo, ma non forte il cuore, svani il perigo. Perigo? E quale? Alto periglio io corsi, ma ormai mia vita in sicurtà. Tua vita? A te si cade necessaria e in salvo. Ma il traditore? Del tradimento pena dovuta avrà. Più non temer, che ormai per lui riapra pietà stolta in cuore. Passò stagione, ora di giustizia. Il solo terribile grido ascolterà. Ma quale? Qual trama? Or cieli, contro la misura, non era forse ordita la trama. A chi del sangue il padre vuol, se la madrina a porre del padre al padre, nulla parrebbe il sangue del sangue della madrina. In me, che parli? Il prence ingrato, i tuoi non meno che i miei cotanti benefici obbligano. Ma tu in te stessa torna e lieta vivi e a bisogno fida e importante cura d'assicurare la tua con la mia pace. Qual freddo orrore sei.
lanciarmi. Nessuno là qui di non trarsi al disco. Pochi, ma giusti e fidi, oggi vi aduno a insolito consiglio. Ognuno m'ascolti. Ma qual orror pria di parlarmi in ombra? Qual gel mi scorre entro ogni vena? Il pianto mi sta sul ciglio e la debile mia voce, quasi del cuore i sensi esprimer miei, tremula, ondeggia. E il debbo io pur, sì, il debbo, la patria e vuol, non io. Accusatore, oggi tra voi mi seguo, giudice, no, che esser non posso. E io, accusatore di cotal reo, non possi, qual di voi lo ardiria? Già premer veggio, già inorridir ciascuno, che fia poi quanto di Carlo il nome proferirmi udrete. L'unico figlio tu, di che mai reo? Non figlio ingrato, a me la pace è tolta, quella che in sen di sua famiglia gode ciascun di voi, più assai di me felice. Clemenza in vano dovrai seco, in vano dolce rigore, e a vicenda caldi sproni a virtù, sordo agli esempi, ai preghi, e vie più sordo alle minacce, all'uno l'altro delitto, e avrei delitti aggiunge un sano ardir, sì, cocci, e giunge al colmo d'ogni più vero eccesso, oggi sì, mentre non dubbi e prove a lui novelle, io dava di mia troppa dolcezza, oggi egli mi dava di inaudita impietà l'ultime prove. Appena l'astro apportator del giorno, lucido testimone d'ogni opera mia, gli altri miei regni a rischiarar sentiva, che già con l'ombre della notte, amiche e traditor, sorgea nel cor di Carlo altro orribile pensiero. A far vendetta dei perdonati panni, e muove il piede per le mie stanze, tacito, la destra d'un parricida acciaro, armarsi egli osa, a me
da Tergovo. E già s'appressa. Il ferro già innalza dentro il paterno, inerme fianco, già quasi il vibra. Ecco, da parte opposta, inaspettatamente uscirne un grido. Vada, Filippo, vada! Era Rodrigo che a me veniva. Mi sento a un tempo moto, come di colpo che lambendo striscia. Volgo addietro lo sguardo, al piede mi vengo nudo, un ferro. Nell'ombra incerta, lungi, vedo in rapida fuga andarne il figlio. Tutto narrai. Se va tra voi chi il possa d'altro fallo accusare, se va chi voglia a discolparlo anche di questo, oh, parli arditamente, libero, mi inspiri a tanto il cielo. Opera tremenda è questa. Ben liberatelo, giudici, da voi, del figlio io che ecco, e non di me, sentenza. Che ne domandi, o re? Tradir Filippo, tradir noi stessi, il potremmo noi, ma in core di un padre immerger potrei noi l'acciaro e non ci trarre al vero passo. Il giorno può sorgere forse, re, che udito il vero troppo t'incresca, e a noi che a te il dicemmo farlo tu vogli increscerà. Il vero nuocer non è, chiesto è il vero, si dica. Qui non vi ascolta il padre, il re qui vode. Io parlerò dunque primiero, io primo l'ira di un padre affronterò, che padre tu sei pur sempre, e nel severo adar. Vado, più che minaccevo il volto, ben ti si legge che se Carlo accusi, tu il figlio assolvi, e annoverar del figlio non vuoi né sai forse i delitti tutti. Fatti in voce proporre ai ribellanti batavi, a Carlo un lieve errore, pareva. Or ecco un foglio a lui sottratto, iniquo foglio, ov'ei patteggia in un la nostra rovina e l'onta sua. Co franchi egli osa trattare, sì, con gli aborriti franchi. Qui di Navarra, Catalogna, ed altre ricche province al trono ispano aggiunte dal valor dei nostri avi, indi serbate da noi col sangue e sudor nostro, infame, qui leggerete un mercimonio farsi. Rezzo esecrando, di esecrando aiuto prestato al figlio incontro al padre, andranne parte sì grande di cotanto regno dei franchi preda, e impunemente oppressa sarà poi l'altra dal fallace figlio di un re.
cui segno, il cui valore potria legger sol, non che parte intero il mondo. Ecco qual sorte a noi sovrasta. Ah, cari e necessari e sacri giorni tuoi ci sono, re, ma necessaria e sacra non men la gloria dello ispano impero, del re, del padre insidiar la vita misfatto o regno, ma il tradire a un tempo il proprio onore, vender la patria, soffri chi lo dica, orrendo è forse al padre. Il primo puoi perdonar che spetta a te, ma l'altro, e perdonarlo anco tu puoi, ma dove aggiunto io il becco a sì inauditi eccessi, che pronunciare altro possio che morte? Morte che ascolto. O ciel! Chi crederebbe che io pur potessi agli esecrati nomi di parricida, traditor, ribelle, aggiunger altri, e ne riman pur uno troppo esecrabil più tal uomo non l'osa proferir quasi. Ed è? Del giusto cielo, disprezzator, sacrilego, mendace. Onnipossente Dio, di me tuo vile, ma fido servo, espressamente or sciogli tu la verace lingua. È giunto il giorno, l'ora, il momento è giunto in cui d'un solo folgoreggiante tuo sguardo tremendo, chi lungamente in supervi ne atterri, né sorger fai, né difensor dell'alta tua maestate offesa, a me tu spiri nel caldo petto un sovrumano ardire, ardir pari alla causa. O della terra tu, re, il labbro mio, ciò che a te dice il re dei re, pien di terrore ascolta, il prence morri di spregi, onde non meno che i ministri del cielo, il ciel si oltraggia dalla impura sua bocca, ei mai non resta di versar mai le mie profane grida, perfino al tempio ardimentose innalza, piasma il culto degli avi, applaude al nuovo, e se gli regna un dì, vedremo a terra i sacri altari e calpestar nel limo dal sacrilego pie quanto or di incensi e di voti onoriam. Vedrem, che dico, io non vedrò, vedrallo chi pria morir non ardirà, non io vedrò strappare il sacro vel che al volgo adombra il ver, che non intende e crede, né il tribunal che in terra raffigura la giustizia del cielo e a noi più mite la rende poscia, andar petroso sopra, come giurava il tribunal che illesa pura la fede ad un altrui ci serba. Ciel, l'empio voto, in
fallo speri l'orrido inferno. Al re sovrano innalza Filippo il guardo, onori, impero, vita, tutto hai da lui, tutto è il tuo tor. Se offeso egli è, ti è figlio, l'offensore, in lui sta scritta la fatal sentenza, leggila, e omai non la indugiare. Ritorce le sue vendette in chi le sturba, il cielo. Lì ne risensi, al rio selvaggio in seno, lieve il trovar non è, libero sempre non è, il pensier liberamente espresso. E talor anco la viltà si veste di finta audacia. Odi mio re, vedrai qual sia il libero dir, modi, e ben altro ardire, vedrai. Supposto è il foglio, e troppo discordi son tra lor le accuse. O il prence, di propria mano, al parricidio infame s'appresta, e allora, cubata di ribello, a che l'inetto batte già, dei franchi a che i soccorsi, a che con lor diviso il paterno retaggio, a che smembrato il proprio regno. Ma seppur più mite fa, con questi empi mezzi a sé, il destino è in spera, allora il parricidio orrendo, perché tentare? Perché così tentarlo, imprender tanto e rimanersi a mezzo, vinto? Da che? Se io tentò in tal guisa, più che colpevole, forse innato io il tempo. E sapeva che a difesa dei re, sempre, anco di angoli, a gara vegliano quelli che da loro traggono lustro, oro e possanza. Tu il figlio hai visto che fuggiasi, ma forse visto non l'hai, fuorché con gli occhi altrui. Ehi venga! Ehi sola, ehi sue ragione attuca, che non ti insidia i giorni, io lo giuro intanto, sopra il mio capo il giuro, ove non basti, sull'onor mio, di cui né il re né il cielo, arbitri d'ogni cosa, arbitri sono. Ora, che dirò della impietate ondosa pietà mentita, in suon di santo sdegno incolpato, dirò, e val ch'io dica, che sotto un velo sacrosanto ognora religion chiamato abbi tal gente che rei disegni ammanta, indiconante alla celeste la privata causa frammischiando s'attenta. Anco ministra parla di inganni orribili e di sangue, chi ormai non sa. Dirò ben io che il prence, giovine ognor, d'umano core e tanti sensi mostrossi, all'avvenente aspetto conformi sensi, e che speranza e dolce crescea del padre da più teneri anni. E tu il dicevi, e te il credea ciascuno. Io il credo ancora, perché nessun mai giunse di cotanta impietà a un tratto, al colmo,
Dirò che ai tanti replicati oltraggi null'altro è mai che pazienza oppose, silenzio, ossequio e pianto. È vero che il pianto anco è delitto stesso. Arbitrage ad altrui pianto l'ira. Ah, tu sei padre, non arrivatten, ma il suo piange, piange. E il reo non è, ben infelice, è molto, ma seppur mille volte, anche più reo, che ognun qui grida e fosse, a morte il figlio mai, condannar non può né il debbe un padre. Pietade alfine, in un di voi ritrovo, e pietà seguo. Ah, padre io sono, e ai modi di padre io cedo. Il regno mio, me stesso, tutto abbandono all'arbitra suprema, imperscrutabile volontà del cielo. Bellire forse di lassù, ministro Carlo, esser debbe in me. Era il mio regno, era Filippo Pria, ma il figlio viva, lasciarlo io già. Tu, dell'elegia dunque maggior ti fai, che appellarci solo tu ben puoi romper senza noi le leggi. Assolvi, assolvi, ma se un dì funesta la pietà poi ti fosse inter funesta pia la pietà. Che assai novella io veggio sorger pietale. Ma qualsiasi evento, non è consiglio questo, io sedermi ardisco mai. Mi è cara ancor la fama, la vita no. Ch'io non bagnai i miei mani, nell'innocente sangue il sappia il mondo. Qui rimanga chi vuole. Al cielo, io pure, io, Perez, miei voti innalzo, al cielo, palese a pieno, è il vero. Ma che dich'io, soltanto al cielo? Se io volgo, intento a me d'attorno il guardo, non vecchio, che ciascuno a pieno sa il vero, e che gli tace ognuno, e che l'udirlo, e il dirlo qui, da gran tempo, è capital delitto? A chi favelli tu? Mi danno, al padre. E dal tuo re! Tu sei di Carlo il padre, e chi il dolor di un disperato padre non vede in te, ma tu sei padre ancora dei tuoi sudditi e in pregio anessi il nome di figli tuoi quanto in non cale ehi l'abbia. Soluno è il prece, innumerabili stuol sono essi, ehi salvo, altri in periglio resta. Colpevole lei, gli altri, innocenti tutti. Fra il salvar uno o tutti, incerto stai.
del mio aspetto, nuovo consiglio or si raduni, e anche i sacerdoti seccambi in cui muti sono i mondani affetti, il ver rifulga per lor mezzo e sol si ascolti il vero. Idene dunque sentenziate. Al dritto nuocer potrebbe or mia presenza troppo, o troppo forse a mia virtù costarne. Mio troppo, io teco il re, pur'anco stimava. Or dianzi, ei mi lasciò. Cercarlo dunque me forza altrove, impaziente per certo è istandir l'evento, al fine. L'evento? Arresta il piè, dimmi. Se a lui tu favellasti, esposta avratti a pieno l'aspettazione sua dubbia della estrema sentenza. No, di un tradimento in foschi ambigui detti a me parlò, ma... Il nome del traditore non ti diceva? Del prence. Tutto sai dunque, io del consiglio arrego... Di qual consiglio, oimè, che rechi? A lungo. L'alto affar discuteasi, e al fin conchiuso ad una, se... Che mai? Parla! Sta scritta in questo foglio la sentenza. Ad essa null'altro manca che del re l'assenso. E il temore? Né! Morte, pronunzia. Morte? Iniqui. Morte! E qual delitto è in lui? Del tacque, il re. Mel tacque, sì. Tentato hai parricidio. Oh, cielo! Carlo! Lo accusa il padre stesso. E prove. Il padre? E quali prove ne dà? Mentite prove. Ah, certo. Altra ragione che a me si asconde avrabbi. Mi apparese il suo vero delitto. Il suo delitto vero? E dirtel posso, se tu non sai, puoi dirtelo costarmi la vita. Oh, che di tu? Ma che paventi ch'io tradire ti possa? Il re tradisco, se io nulla dico, il re. Qual ti punge stimol si caldo ad indagarne il vero? A te ciò, insomma, or che rileva?
Francia sta in gran periglio e soggiacervi forse dovrà. Ma c'altro a lui forché madrigna al fin sei tu. Già il suo morir non nuoce a te. Potrebbe anzi la via del trono ai figli che uscir denno dal tuo fianco sgombrar così. Credi, la origine vera dei misfatti di Capuo è, in parte, amor. Che parli? Amor che il re ti porta. È il lieto più fuor assai di un successor tuo figlio che non di Carlo sia per l'esser mai. In me quai passe mire inique supporre ardisci. Del mio re ti ardisco dire i pensieri. Non sono, no, tali, i miei. Ma... vero, è dunque, è vero, ciò ch'io finora mai non credea, che il padre stesso, il proprio figlio, aborre. Oh, quanto, donna, io ti compiango se finor conosci sì poco il re. Ma in chi credi io? Tu pure? Io pure, sì. Poiché non dubbio trovo in te pietà, l'atro silenzio io rompo che il cor mi opprime. È vero, purtroppo, il prence misero non ereo d'altro delitto che l'esser figlio di un orribile padre. Oh, non mai visto padre. Ma più iniquo il consiglio che il re, perché condanna un innocente a morte. E qual consiglio si opporrebbe a un tal re? Lo accusa ei stesso. Falsa è l'accusa, ognun lo sa, ma ognuno per sé tremante tacendo l'appello. Ricade in noi diria sentenza l'onda, ministri vivi al suo furor si a noi, premendo in siamma in vano, chi lo negasse del suo furor cadria vittima posta. De, se tu nei delitti al par di lui l'anima indurata ancor non hai, de, senti come pietade. E che possio? Tu forse di vano pianto e ben celato io posso onorar la memoria di quel giusto, null'altro io posso. Oh, chi udì mai, chi vide sì atroce caso? A perdere io me stesso presto sarei purché salvare il prence potessi e saldo il cielo. Sì, il puoi, né può poter perdere te stesso. Sospetto alla re non sei, puoi di nascosto mezzi al fuggir prestargli e chi scoprirti vorria. Chissà, forse anco un dì Filippo in sé tornando il generoso ardir d'uom che sua gloria a lui salvò col figlio premiar potrebbe. E se ciò ardissi io pure, Carlo il vorrà. Quant'egli altero il sai, già il suo furor ravviso, in udir sol di fuga il nome e di sentenza. Ah, vano ad atterrir quell'indomita alma ogni annunzio e di morte. Anzi, già il becco ostinarsi a perir, aggiungi con il mio consiglio d'aiuto a lui sospetto e odioso sarebbe, al re simile, crede egli me. Null'altro ostacolarmi. Fa, pur che io vegga al carcer suo mi guida, ivi hai l'accesso al cielo. Io mi lusingo di risolverlo a fuga. Or te, tant'alto favor non mi negare, avanza molte ore di notte al suo fuggire in mezzi appresta intanto e di arrecar sospendi fatale sentenza che sì tosto forse non si aspetta dal re. Vedi, te prego, andiamo, il cielo avrai propizio,
Ognora, io ti scongiuro, andiamvi. E chi potrebbe opera negar così pietosa? Io voglio ad ogni costo tentarla. Andiamvi. Il cielo perir non lasci chi perir non merta. Regina, tu, figlio storto, qual ragione ti mena, amore? Dov'è pietà? Come l'accesso avesti? Ah, tutto ancora non sai, l'orrore del tuo feral destino, cacciato sei. Il parricida, il padre, ti accusa egli stesso, un rio consiglio, a morte ti danna, ed altro all'eseguir non manca che l'assenso del re. S'altro non manca, eseguirassi di tosto. E che non fremi? Gran tempo è già che io di morir sorverrà. E il sai tu da cui null'altro io chiesi di lasciarmi morire, ove sei. È dura, sì, l'orrida caccia, è dura. Ma inaspettata, no. Morir m'è forza, premer posso, come tu a me lo annunzi. Deh, non parlarmi di morte se m'ami, cedi per poco all'impeto. Or ben mi avvengo, hai di avvilirmi assunto in crudo incarno. Il genitore iniquo a te mi commette. E puoi tu credere, prence, ministra all'ire io di Filippo. A tanto potrei sforzarti, anche ingannarti, forse. Ma or dunque, a me venirne in questo carcere, ti lascio. E il Sama, Filippo, guai se il sapesse. E di tu, Filippo qui tutto sa. Il mare rompere osò, i due, comando, suoi. Gomez. Oh, quale, quanto feresti abominevole nome terribile funesto. A te, nemico, non è quale pensi. L'atroce trama. Ehi, del padre, svelommi. Ah, troppo credulo tu, che pensi? Se il vero ti disse dell'empio re, tempissimo ministro, ecco il vero ti ingannò. Di sua pietà, non dubbi effetti, or tosto provar potrai, se a preghi miei ti arrendi. Ehi, qui mi trasse di soppiatto, e in mezzo già di tua fuga appresta, io ve l'indussi. Non tardare, ti invola, il padre sfuggi, la morte e me. Finché hai tempo, lungi da me, tu stessa involati, che a caso come pietà non vinci. Il quale avessi insidioso lascio, forse io credo davvero, com'hai qual dubbio avanza. Appieno, Filippo, appieno già penetrò l'arcano del lavoro nostro. Io li vidi, mentre dal suo cospetto a viva forza eri strappato. E certa io son che ogni altra cosa e pensa fuor che questa di te, perfin sovvieni, che ti tacciò di insidiar pur sanco oltre i suoi giorni i miei. Mestier sarebbe di al par di lui di umile io fossi a penetrare tutte le ascose vie dell'intricato infame labirinto. Ma certo è pur che orribile fraude asconde questo inviato a me, ciò che soltanto di non sospetta, or di chi a io mi prende.
Ma sii anche buono tu prontamente i passi volgi da questo imparso luogo. Indarno che io speri che dovrarsi voglia come per me. E via, pur vero, chi infra tal gente io tragga gli infelici miei di. Non già più mai. Va! C'era il piano. Premi sospir nel petto, a ciglio asciutto con intrega pronto a dirne forza del mio morire. Alla virtù fidanzare quei tristi dì che a me sopravviveranno. E se tu ricerchi il tuo dolore sollievo, fra tanti rei soluno, ottimo, resta, Perez, cui ben conosci, e il pianger teco potrà di furto. E tu con lui, talvolta, di me parlare trai. Ma intanto vanno, esci! Ah, io non piango. Abramo, Abramo, e non squarciarmi il cuore. Ultimo addio, prendi. E mi lascia, va! Tutta orme tua, mia virtude, or che fatale sia pressa l'ora di morte. Ora di morte giunta, perfidi è giunta, io me la reco. Ma pria, miei terribili accenti udrete pria voi, scellerata coppia. Infame. Io tutto, sì, tutto io so, quella che voi d'amore, me di furor consuma, orrida fiamma, me da gran tempo nota. Oh, quai di rabbia le pressi moti, oh, qual silenzio lungo, ma entrambi al fin nelle mie mancadeste. Iniqua donna, non creder già che amata io t'abbia mai, né che gelosa rabbia al cor mi desse martiro mai, mai non mi calse del tuo amore. Ma albergare in te sì immenso, dov'era il tremor del signor tuo, che tolto d'ogni altro amor ti fosse anco il pensiero. Seduttore, tu, vieni, a te non parlo, nulla in te inaspettato era il misfatto di te sul te. Indubitate prove m'eran purtroppo ancor che ascosi i vostri rei sospiri e il silenzio e i moti e il duolo che nei vostri empi cori al par racchiuso vedeva. E ecco, ora che più parlo, uguale fu in voi la colpa, uguale fia in voi la pena. In lei colpa non è, che dico colpa, né l'ombra pur di colpa è lei. Puro il suo cor, mai di sinipa fiamma non arse, io il giuro. Appena ella il mio amore seppe, il dannò. In
dove ognun di voi giungesse io il so. So che innalzato ancora tu non avevi al talamo paterno l'audace empio pensiere, o altro fosse, vivresti or tu? Ma dalla impura tua bocca ne uscì torrido amor parola. Essa via, ciò basta. Bella mi udiva, ma sol per mia vergogna e sol per trarmi la rea, mannata passion dal petto. Mannata sì, tale or purtroppo, ed era già legittima un dì mia sposa, ella mia sposa, il sai tu la dami, e darla meglio potere che ritorna. Io sono ad ogni modo pur re, sì, l'amo, e torna meno da te. E vuoi tu torni ormai, sazia di sì nel sangue mio, ti sbrama la rabbia in me del tuo geloso orgoglio, ma lei risparmia, ella, innocente, appieno. Ella, in ardir, non in fallir, ti cede. Membrando a che mi andavi, che in era figlio, che tuo amante egli era, perfida, dir tu non lo sai, in un cuore men di lui forse il tuo dover tradisti, l'onor, le leggi. In me il silenzio nasce di timor, no, stupore alto incontra, e non credivi il tuo doppio, feroce, rapido, con. Ripiglio al fin, ripiglio gli attoniti miei spiriti. Tempo non è, non più di scuse, ormai è da sfuggir l'aspetto tuo, cui nullo tormento agguaglia. Ove al tiranno fosse dato il sentir pur mai di amor la forza, re, ti direi che tu fra noi stringevi nodi d'amore. Io ti direi che volto ogni pensiero a lui fin da primi anni aveva, che in lui posta ogni spere io seco trar disegnato avea miei dì felici. Virtude vera e tuo comando a un tempo l'amarlo allora, chirpe ha delitto, poscia, tu col discione i nodi santi, infesti, sciogli, era lieve ad assoluta voglia, ma il cor così si cangia, addentro in core forte egli stava, ma non pria tua sposa fui che repressa in me tal fiamma, tacque agli anni, poscia la mia virtude, e forse a te spettava lo estir.
degno di te costui, di lui tu degna. Resta a veder se nel morir voi siete forti quanto in parlare. Gomez, compiuti i miei cenni hai tu. Antiodo imposto a Rechi. Perez trafitto muore. Ecco l'acciaro che gronda ancor del suo fumante sangue. Ho visto. Lui, dei traditori, la schiatta. Spenta pur non è tutta. Ma tu, intanto, mira qual merito a tuoi fedeli, Iosetto. Quante morti veder del giro prima di morire. Bene, tu, pure. Oh, rabbia! Già la sento. Eccovi la scelta. Quel pugnale o quel nappo? Tu, di morte, di spregiatore, scegli tu, primo. Oh, perco, te caldo ancora l'innocente sangue, liberatore, te scelgo. Oh tu, infelice donna, troppo uccisi, a te null'altro rimane che morte. In te raccogli tutto il coraggio tuo. Mirami. Io muoio. Segui il mio esempio. Il fatale nappo afferra, non bugiare. Oh, no. Tu mi sei gioia, in te vivrai tu dunque, ma in tuo grado vivrai, da lui disgiunta sì tu vivrai, giorni vivrai di pianto, via sollievo il tuo lungo dolore, quando poi scevra dell'amor tuo infame, viver vorrai. Darotti allora, io morte. Viverti al fianco, io sopportare tua vista. Supplisca il tolto nappo il tuo pugnale. Siego amato, caro. Scorre di sangue. E di quale sangue? Un rio. Ecco, vendetta piena, porta ottengo. Ci sono io. Gomez, si asconda l'atroce caso a ogni uomo. A me la fama, a te, se il caso, salverai la vita!